un'altra primavera, nonostante il Silvio e tutte le televisioni, e il paese rifiorirà dalla vetta d'Italia a Capo Passero. La neve che oggi ammanta le montagne ingrosserà per settimane i ruscelli e si tingeranno di una nuova qualità di verde i paesaggi a onde delle Langhe e della Val d'Orcia, la piramide umile e misteriosa della Miata. Simili a specchi saranno le risaie del nord e contro il profilo del Monte Rosa si leveranno in volo gli aironi, si apriranno in un abbraccio la Sicilia e il Salento. Sulla strada! Sulla strada! Trovi la tua gente! Riempiranno di nuovo di voci i Murazzi e Sempione, Villada e San Lorenzo. Al sabato tornerà la folla sulla spiaggia del Poetto, all'Argentario e sui lidi dell'Adriatico. Si popoleranno una ad una le cale dell'Elba e delle isole minori. I ragazzi ricominceranno a fare tardi e torneranno a vivere le mille piazze, portici e scalinate d'Italia, dove è ancora consentito fare conversazione, innamorarsi e scambiare opinioni senza dover pagare un biglietto. E chi suona in città stasera? E chi c'era in giro ieri? Sulla strada, trovi la tua gente, trovi la tua gente. Sull'erba tenera, nell'amicizia più forte di ogni legge, non si fermerà la scena con la sua sarabanda di festival, birre medie e ragazze angelo dalle spalle d'inchiostro, non si spegnerà il fuoco delle passioni, né si seccherà il mare che colma l'orizzonte, sapremo sorridere anche quando il Silvio non ci sarà più e sarà forse la rivincita migliore che potremo prenderci ai suoi danni. Come le rondini, torneranno a vedersi nei nostri parchi anche i più giovani, radunati intorno alla solita panchina. Altri stazioneranno davanti ai pub di sempre, la birra in una mano e la sigaretta nell'altra, ubriachi soltanto di sogni. I coraggiosi andranno in giro a caso, certi di cascare in piedi. Perdiamo colpi, altri ne mettiamo a segno. È andata così, ma poteva andare peggio. Fortuna che oggi è un altro giorno e stasera un'altra notte. Sulla strada, trovi la tua gente. Sulla strada, sulla strada.
Pronto? Ciao Noemi, ciao bellissima, ciao Ciccia. Ti volevo solo dire che sono veramente un genio, circondato da coglioni. Oh, mi tocca sempre fare tutto da solo, è incredibile. Oh, sai cosa mi sono inventato stavolta? Ho messo su un power reading tutto contro di me. Una roba cruda, in stile Beat Generation, con un profumo di Londra 77 o di garage da condominio povero, che dir si voglia. Ho scritto tutto io, lyrics e music. E poi ho fatto trovare lavoro nell'uovo di Pasqua a quattro mascalzoni. Li ho rivestiti e li ho chiamati qui da me in studio, per intenderci già microfonato e tutto con le mie manine sante. Abbiamo registrato tre takes di ogni pezzo e tac, giù di Pro Tools, dai che lo sai come lavoro. Dai e dai, è saltato fuori un compact del quale sono veramente orgoglioso. Suona moderno, Cribbio, sembra vero. Comunque stavolta mi sono veramente divertito. Grandi featuring. I quattro birbanti mi hanno chiamato in studio tutti gli old boys. Sono venuti anche quel mangiapreti del Giorgio Canali, lo Steno, che proprio non me l'aspettavo dopo tante polemiche, e naturalmente il Robby, il solo e unico Robertino Freak Antoni, carinissimo come sempre. Oh, arriva qui da me tutto questo tempo e mi porta in dono un'autentica gemma del 1979. Un pezzo suo coi Wind Open, eravamo ancora dei ragazzini. Al Confa, quando l'ha sentito, sono venute le lacrime agli occhi. Emilio mi stava svenendo subito dalla camera. Per ricambiare la cortesia, gli ho già detto che sono disponibile quando gli Schiantos fanno il prossimo album come bonus track. Voglio cantargli Mi piacciono le sbarbine. Sarà la pissarsi da ridere. E poi dobbiamo organizzarci per fare delle serate con lui e quell'altro rompicollo del Dandy Bestia. Lo sai, dai, non mi piace testare gli elogi di me stesso, ma fra le varie tracks sono veramente fiero di come suona il Silvio Summer. Parte tranqui, tutta giochetta sulle dinamiche, poi sposa in questo refrain che non ti esce più dalla testa. È arrivato dritto da Milano e fa il trenino e saluta con la mano. Non è divertente? È arrivato dritto da Milano, fa il trenino, saluta con la mano. È arrivato Silvio il Caimano. Spacca, no? Consapevole, radicale, ma è Cribbio, orecchiabile. Porta questi cavalli via, gli ha chiesto di venire, e gli ha detto di venire.